Io colgo l'occasione per presentarvi Dorelli, pianista. Ma... No, aspetta. Prego. Cosa c'entro? No, no, adesso sta attento. No, io ti faccio un complimento che ti servirà. In televisione si usa molto spesso bleffare, no? Io stesso, quando accompagnavo dei cantanti a Studio 1, stando in piedi sullo strano pianino che stava in mezzo alla sala, mi doppiavo, cioè facevo finta di accompagnare, ma mi doppiavo, perché per ragioni di microfoni e di scene non si possono mettere i microfoni sotto il pianoforte, quindi non si potrebbe eseguire. Allora bisogna doppiarsi. La stessa cosa vale anche per dei cantanti che qualche volta fanno finta di accompagnarsi dal pianoforte senza essere pianisti. Dorelli, invece, è l'unico che suona veramente il piano, conosce gli accordi, conosce la musica, abbiamo parlato spesso di questo. E allora, lì ci sono dei pianoforti preparati con i loro bravi microfoni. Andiamo pure là e poi continuiamo il discorso. Posso? Un permesso, prego. Io andrei di là. No, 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 prego, prego. Beh, insomma, vado. Eh? Quello nero è il mio. Quello nero è il tuo, come vuoi. Beh, tu mai stai da breve nero. Sì, io che sono vestito di chiaro, almeno qui. Ecco. Allora io ti ho fatto una breve rassegna di tre motivi tuoi che ho qui appuntato, cioè di tuoi successi, no? Posso saperelo anch'io? Bucuccia di rosa, sol maggiore, un refrenino, moderato. Parto io con l'introduzione. Poi, La lunga estate di Taormina di Ferrio, in fa maggiore, mezzo refrain. Il secondo mezzo refrain, eh? Fa maggiore, lettera a Pinocchio, in mi bemolle, tempo doppio a Foxtrot. Chiaro? Faccio io la modulazione e poi parti. Abbiamo qui Antonio, che è uno dei nostri cantastori, Antonio Mastino. E anche là, abbiamo l'onore, in tuo onore, praticamente la presenza di... Di grazie, di giri, di giri. Niente po' di meno per accompagnarsi. Sì, sono un po' preoccupato, io cosa devo fare? Tu fai la melodia. Ah, io solo la melodia, tastini. Tastini. Come all'asilo, bene. Vado? Vado. Vai. Vado bene? Perfetto. Non parlare che mi confondo. Parlo più. Complimenti. Jun hu. Buol'uomo. Ben. Vado bene? Perfetto. Venere? Perfetto. And Swiss. Espresidente. La vedata parla a Tiananmesi ha. O, la vedata parla۔ Senti qui, come interpreto, qui ti vuoi. Ho sbagliato io, stacco tempo, vai! Senti qui, come interpreto. Scusa, occhio, finalino, dai. Qui d'accordo, va bene. Re bemol nona. Mi sei piaciuto, grazie. E qui farei, basta così. E io? Grazie. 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 Grazie.